Ricordo sempre con grande piacere gli anni passati con questa maglia e tanti auguri per i tuoi vent'anni al Binoleffe Tanti auguri al Binoleffe sono passati vent'anni dalla fondazione nove li abbiamo passati insieme è stato fantastico e l'augurio che si ritorni in quella Serie B dove ci siamo divertiti tanto Ciao e auguri ancora Tanti auguri all'Albinoleffe per i suoi vent'anni un abbraccio da Matteo Aloti Ciao